amici siamo al lago di cei sono nati i girini dal rospo bufo bufo tra un po di giorni diventeranno piccoli rospi bufo bufo panoramica della zona guardate quanti lungo la riva sono migliaia avanti lungo la riva ci sono lungo tutta la riva eccone qua ancora in questa zona ce ne sono ancora di più migliaia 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 di girini tra un po di giorni diventeranno piccoli rospi bufo bufo e ritorneranno nei boschi della vegetazione a mangiare insetti e la vita continua cura panoramica del lago di cei ancora avanti con questa ultima panoramica al lago di cei abbiamo visto i girini del rospo bufo bufo amici vi saluto ciao